Suonanà, poeti e musicisti in 60 secondi. Amleto Alfieri, Napoli, 27 gennaio 1896, Poggio Natio, 30 marzo 1979. Approda nella musica nel 1920. Durante la carriera usò spesso lo pseudonimo Duennego. Compose la prima canzone per la casa editrice Anazzo. L'anno successivo fu animatore e codirettore della UNAC nel 1926. Nel 1929 passa alla casa editrice La Canzonetta. Nel 1939 pubblicò per l'edizione Curci di Milano. Tra le canzoni di successo, Gelosia, A Bomboniera mia, A Casciaforte Napoli, Bandiera bianca. Quest'ultima vincitrice del secondo premio al Festival di Napoli del 1968. Per saperne di più, leggete, ricercate, ascoltate. State buono!